È frustrante che in un'epoca che si professa civilizzata come la nostra, tale fenomeno stia raggiungendo dimensioni atroci. Pertanto io dico no alla violenza sulle donne. A braccia aperte ti sono corsa incontro, sognando un tuffo nell'infinito. La lama che nascondevi ha ferito ogni ventre di donna che ti ha generato. Dicevi di amarmi, hai mentito anche a te stesso. Indossavi vesti da uomo, eri solo un maschio violento. Tu non sei sbagliata e non sei sola, perché dietro di te ci sono tutte quelle donne che si sono sentite altrettanto sole, perché come te vivevano in un mondo declinato al maschile. Tu non sei debole, per sopportare tutto questo ci vuole tanta forza, ma per salvarti te ne basterà meno di quanta ne hai avuta finora. No alla violenza sulle donne. La violenza sulle donne non è forza, ma debolezza. Solo un piccolo uomo usa violenza sulle donne. Un uomo che ci picchia è uno stronzo. No alla violenza sulle donne. Uomo, te lo dice un altro uomo. Se devi amare una donna, amala forte e non con la forza. No alla violenza contro le donne. Sono un militare dell'aeronautica, ma soprattutto una moglie e una mamma. Accettate la nostra completezza. Noi abbiamo dei ruoli, nella vita privata e nella vita civile. No alla violenza sulle donne. Perché ognuno ha il diritto di essere rispettato. Io dico no alla violenza sulle donne. Non abbiamo bisogno di odio, ma solo di amore. No alla violenza sulle donne. L'amore non è una prigione. L'amore è libertà. No alla violenza sulle donne. Per ogni donna picchiata e offesa, siamo tutte parte lesa. No alla violenza sulle donne. Non vali niente, non sai fare niente. Sei una nullità, basta. La violenza psicologica è peggio di quella fisica. Reagisci anche tu, di insieme a tutti noi, basta alla violenza sulle donne. Un giorno vi dirà che vi ama, il giorno dopo vi dirà che siete la donna della sua vita. E il giorno dopo ancora vi dirà che senza di voi non può vivere. Ma se vi alza le mani, non è l'uomo che davvero vi ama. Perché poi potrebbe succedere questo. E il giorno dopo ancora potrebbe essere tardi, troppo tardi. Denunciate, non tacete, non siete sole. Siamo state amate e odiate, adorate e rinnegate, baciate e uccise solo perché donne.